Pascelupo, a dispetto della sua posizione defilata odierna, ebbe storicamente una certa importanza strategica per la città di Gubbio, poiché fu un castello rotondo murato di una qualche importanza, appunto strategica, per il comune di Gubbio in quanto ai confini orientali del proprio territorio, a contatto diretto con il territorio della Marca Anconitana nella zona del castello di Sassoferrato. Importante il territorio di Pascelupo anche perché vide la presenza dei Cavalieri Templari. Cavalieri Templari che avevano la propria sede nel sottostante paese di Perticano, ma i cui possedimenti si estendevano fino al villaggio di Pascelupo e ai suoi dintorni, prevalentemente verso l'eremo di Pascelupo e nell'eremo stesso. Dopo un breve tratto asfaltato lasciamo la strada principale e prendiamo il sentiero. Questo tratto del sentiero è in comune col cammino di San Romualdo. Il primo tratto in salita che ci permetterà di raggiungere i prati di Montebollo è abbastanza in salita, diciamo nulla di troppo impegnativo, però si comincia subito con il botto. E comunque sotto di noi c'è un bel panorama, si vede Pascelupo, Valle delle Prigioni e l'eremo di Montecucco. Una bella salita, breve ma intensa, ci fa finalmente salire sui prati di Montebollo. Guardate che panorama! Un piccolo tips, qui se partite molto presto e vi beccate l'alba quassù è bellissima. Oggi purtroppo non sono così fortunato, il cielo è abbastanza chiuso. Subito dopo i prati scendiamo su una piccola sella, mantenendoci sempre nel punto più alto del percorso. Arrivati alla sella dobbiamo prendere il sentiero che comincia leggermente in discesa.
Questo fontanile segna la fine della prima discesa e l'inizio di una leggera salita che ci fa passare la valle. Questo tratto è molto bello, siamo sulla cresta di Monte Bollo, sotto di noi si apre la valle del Rio Freddo. Qui ci troviamo in una zona molto importante per il cammino dei Templari, siamo sopra l'abitato di Monte Bollo. Monte Bollo era anticamente l'antica fattoria dei Templari della precettoria di Perticano e dove ci troviamo ora, in questa grande pineta che vedete attorno a me, c'era una grande coltivazione di vite e ci ricavavano il vino che lo usavano sia per loro e sia lo rivendevano alle popolazioni locali. Tutta quest'area, con questi prati esposti a sud, è stata poi ripiantata a conifera nei primi del 1900 durante i rimboschimenti. L'esposizione appunto a sud è estremamente favorevole per la nascita della vite. Sarebbe in un futuro da recuperare, sarebbe una bella idea. Qui ci troviamo all'ingresso di Monte Bollo, una piccola località nel comune di Scheggia Pascelupo. Siamo esattamente al confine con le Marche. Questa località è estremamente importante per il cammino dei Templari perché era l'antica fattoria della precettoria di Perticano. Qui si trovavano i fattori che lavoravano appunto i terreni dei cavalieri templari. Sopra Monte Bollo erano presenti campi, vigneti e tutta una serie di strutture che permettevano il sostentamento sia di vitto e sia economico di tutta la precettoria di Perticano. L'abbazia di Sant'Emiliano e Bartolomeo Apostolo sorse in coniunctolis, cioè alla confluenza di due torrenti, il torrente Sentino ed il torrente Rio Freddo, che formavano una penisola di confluenza. L'abbazia di Sant'Emiliano, oggi chiamata quasi esclusivamente di Sant'Emiliano, dovette essere di fondazione antichissima. Si parla dell'anno 1000, forse il 1100, ma della sua fondazione non sappiamo alcunché. Solo pochi documenti sono stati conservati che riguardano questa abbazia. Il luogo era naturalmente difeso dalla confluenza di questi due fiumi che circondavano l'abbazia come due fossati di un castello. Ad un certo punto della sua storia fu costruita una torre che doveva essere anche campanaria, ma soprattutto una torre a difesa dei monaci, poiché i monaci dell'abbazia possedevano una grande estensione terriera che facevano coltivare ai loro servuli, ai loro contadini, ai loro sudditi in qualche modo. È possibile che tra il 1200 e il 1300, alla guida dell'abbazia stessa, entrassero i cavalieri della vicina precettoria templare di Perticano. Perticano dovette dipendere anticamente da Sant'Emiliano. Successivamente sarà la stessa Sant'Emiliano a dipendere dalla parrocchia di Perticano. Comunque il legame sarà sempre strettissimo tra queste due realtà. La forma architettonica dell'abbazia è piuttosto singolare. Secondo alcuni richiama stilemi dell'architettura cistercense. E come si sa, i cistercensi ebbero dei rapporti abbastanza intensi con i templari, poiché il fondatore dei cistercensi, San Bernardo da Chiaravalle, fu quello che scrisse la Lauda 9 milizie
in cui in qualche modo crea e regola e dà avvio a questa nuova milizia sacra dei Templari. Naturalmente i Templari di Perticano possedevano vaste proprietà terriere e doveva anche l'abbazia di Sant'Emiliano essere in qualche periodo di tempo entrata nella sfera di influenza dei Templari. Abbiamo iniziato da pochi minuti la salita del Monte Foria. Non è una salita ripida, però è molto lunga. Fate attenzione soprattutto nei periodi molto caldi, perché qua l'assenza delle fontanelle si fa sentire. Arrivati al primo grande bivio della strada, bisogna piegare a sinistra, lungo la massima salita, che vedete alle mie spalle. È il tratto forse più ripido della salita, ma comunque in poco più di 20 minuti sbuchiamo finalmente sui prati del Monte Foria. Un altopiano molto esposto, molto panoramico. Superato il mini olico di Montelago, ci troviamo di fronte a un grande bivio che bisogna piegare a destra in direzione appunto dell'omonimo paese. In questo tratto della valle, sotto di noi, c'è il paese di Montelago, frazione del comune di Sassoferrato. Il nome Montelago deriva dalla presenza di un antico lago, un paleolago di origine molto antica, che è stato presente, ci sono state le testimonianze, fino al XIII secolo. La fine di questo lago non è certa, però molto probabilmente è dovuta ad assestamenti idrogeologici, frane, direzioni di corsi d'acqua, che hanno fatto sparire appunto nel XIII secolo, anno in cui ne abbiamo avuto l'ultima testimonianza scritta. Arrivati al bivio della strada asfaltata, prendiamo in salita verso sinistra, alle mie spalle. Questo breve tratto su asfalto ci permetterà di raggiungere il valico. Qui sopra Montelago è presente una riserva integrale dove vengono preservati gli ultimi daini della zona del Parco del Monte Cucco. Le ultime famiglie superstiti vennero catturate e trasferite in questa riserva, dove tutt'oggi vivono. Eccoli qua. E sono pronti ad accoglierci durante il nostro cammino. Ma ciao! Ma ciao! Qui siamo al valico di Monte Strega, la quota massima della tappa di oggi. Alle nostre spalle potete vedere la vetta della montagna. Il Monte Strega è una montagna periferica del Parco del Monte Cucco. È il primo grande sbarramento naturale che si incontra venendo dal mare. Soprattutto il lato marchigiano delle nostre montagne è molto ripido e scosceso, molto imponente. E questo grande sbarramento, visto appunto dalle valli marchigiane, sembra il profilo di un volto di una vecchietta,
che appunto nei secoli ha preso il nome di Monte Strega. Dal valico iniziamo la lunga discesa che ci porterà verso la prossima meta della giornata, la Badia di Sitria. Arrivati al valico di Sitria, entriamo nella valle, varcando un paio di cancelli, che mi raccomando di richiudere sempre dietro. Qui ci troviamo in uno dei luoghi più iconici di tutto il parco del Monte Cucco, un'antica abbazia millenaria. L'abbazia di Sitria si posiziona all'interno del territorio ad est del massiccio del Monte Cucco, ma anche alle pendici del Monte Catria, esattamente in un crocevia importante di una strada che connette l'area est del nord dell'Umbria con l'area marchigiana del territorio urbinate. Questa abbazia sorge sull'antico e primitivo romitorio del fondatore San Romualdo, monaco che ha il pregio di aver edificato e dato vita a numerose comunità monastiche in tutto il territorio italico e extraitalico. L'abbazia di Sitria è considerata una abbazia fondativa proprio da San Romualdo, dove lui soggiornò in una cella eremitica per un lungo tempo, a cavallo tra il X e l'XI secolo. L'attuale struttura che noi possiamo vedere in perfetto e tipico stile romanico è frutto delle costruzioni successive dei secoli a venire, quindi del XI-XII secolo. L'abbazia di Sitria fu abitata da appunto monaci di regola benedettina fino al XIV-XV secolo, quando fu lasciata in abbandono come struttura di uso territoriale e agricolo. A livello medievale ha vissuto diverse fasi. Nel 1200, quindi tra il XIII e il XIV secolo, l'area ha visto fortemente presente l'Ordine del Tempio, comunemente conosciuto come Ordine dei Templari, dei Cavalieri Templari. Non possiamo dire che risiedettero direttamente all'interno del complesso abbaziale di Sitria, ma nella vicina località di Perticano, dove è appurato fosse presente una precettoria. Considerando che in quel tempo l'abbazia di Sitria aveva sotto il suo controllo una vasta quantità di territori confinanti fino con l'abbazia di Perticano, non si può escludere ci fosse un punto di contatto molto importante tra i due centri, visto comunque, come abbiamo già detto in precedenza, l'importante punto e ruolo strategico della posizione della struttura. Sotto la Badia di Sitria c'è un'area di storo dove è possibile campeggiare ed è presente anche una bella fontanella. Il nostro percorso riprende a destra della fontanella in direzione Isola Fossara. Strappetto, abbastanza ripido ma corto. Fatto questo è tutta discesa poi verso l'isola. Se avete la fortuna di fare questo sentiero la prima domenica di giugno, sulla montagna alla nostra destra, su Monte Catria, si svolge una festa molto caratteristica dell'abitato di Isola Fossara. Si chiama Festa del Maggio di Isola.
Gli abitanti si svegliano all'alba, vanno in cima alla montagna e tagliano 2 grandi faggi, li puliscono e li lanciano dalle pareti. Questi siluri corrono lungo il fianco della montagna e a più riprese vengono presi e rilanciati nelle successive valli, fino a raggiungere in serata l'abitato di Isola Fossara. La domenica successiva loro ricompongono questi 2 alberi e appunto li innalzano come simbolo all'interno del paese. Scesi a fondovalle e fatto un brevissimo tratto asfaltato, prendiamo l'ultima salitina che ci fa entrare dentro Isola Fossara.